la collina è notturna nel cielo chiaro vi si inquadra il tuo capo che muove appena e accompagna quel cielo sei come una nube intravista fra i rami ti ride negli occhi la stranezza di un cielo che non è il tuo la collina di terra e di foglie chiude con la massa nera il tuo vivo guardare la tua bocca alla piega di un dolce incavo tra le coste lontane sembri giocare alla grande collina e al chiarore del cielo per piacermi ripeti lo sfondo antico e lo rendi più puro ma vivi altrove il tuo tenero sangue si è fatto altrove le parole che dici non hanno riscontro con la scabra tristezza di questo cielo tu non sei che una nube dolcissima bianca impigliata una notte fra i rami antichi